1, 2, tromba! Oh, riprova, riprova! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Perti la palla al centro! Vai, riprova, vai! Dai, stanno a figurarti i bambini a tirare! Via! Pura la finta, eh! Oh, questa è strada! Vai, vai! Che te possi! Vai, effetto! Goal! Pure che effetto è forte! Vai, in alto, al volo! Tira subito, tira subito! L'ultimo, eh! Poi andiamo a vedere la Roma, eh! Kiko, va di là! Vai, Thomas, pure te, eh! Oh, grande! Vai, Thomas! Dai, l'ultimo entramo, eh! Che posso fare? Solo l'ultimo! Oh! Oh! Valè! No! Piano piano! Vai, vai, vai! Così come viene! Così come viene! Così come viene! Sì! Bravo! Come hai visto? Vai! Andiamo! Chi, 상 Run health..